Musica La tua luce interna mi protegge, la tua saggezza divina mi guida Shhh, fa piano Anche attraverso le tenebre qui Staccito Ci hanno fiutato Fuggite Lascialo qui Pensa solo a correre Non ce la farà mai Inutile portarselo dietro Deve farcela La tua luce interna mi protegge, la tua divina saggezza mi guida Guardami Tutto l'oro che vogliamo È là Dentro No, io Io cerco solo La conoscenza Arrivano Lo so Ora Spezza il sigillo Portaci oltre quella porta Oh luce, aiutami I vini in tre Discendono In tre Ti aprono la via Il sangue Il sangue mostra Ma non ha senso Sangue Il sangue è la chiave Il sangue è la chiave Cosa? Mi servono due di voi, subito Andate Io li trattengo Andate Allora Dice che il sangue offerto Va qui Cosa? È uno scherzo? Ha funzionato Tocchiamo aiutarlo È morto ormai Purtroppo non ce l'ha fatta Oh vabbè L'oro si divide meglio in tre Che in quattro Deve essere per forza nascosto qui Leggi quello In tre discendono In tre ti aprono la via Con il sangue degli Offerenti Ave Ave Creatrice Ave Figliate Oh no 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 E non parla dei soldi Che cosa dice? Questo È proibito Questa È un'evocazione Non posso pronunciarla Bugialdo Siamo qui Per i tesori Che posto è questo? Non lo so Forse Ho un tempio Ho Ho una tomba È un portale E il sangue È la chiave È un portale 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 Beato Agra, la tua luce a terra mi protegge, la tua divina saggezza non guida, anche attraverso l'eterno, guida la riva mia, la tua sagra luce. Dall'abisso anuliamo al tuo avvento. In tre discendono. In tre ti aprono la via. Con il sangue degli offerenti. Ti richiamiamo a noi. Vieni. Beato Agra, la tua luce a terra mi protegge, la tua divina saggezza mi guida, anche attraverso Apri gli occhi. Luce a terra protegge, luce a terra protegge, luce a terra protegge, luce a terra protegge. Non esiste luce qui. Sei sceso nelle tenebre per conoscere. E tutta la conoscenza che cerchi è qui. Arrenditi. Pronuncia le parole. Richiamala a casa. In tre discendono. In tre ti aprono la via. Con il sangue degli offerenti. Ti richiamiamo. Ti richiamiamo a noi. Ave, figlia dell'odio. Creatrice di santuario. Ave. Lelith. Beata madre. Salvaci. Salvaci. Sanctuarium non fu pensata per l'umanità. Sanctuarium era un rifugio dalla guerra tra il paradiso celeste e gli inferi fiammeggianti. Invece, divenne un nuovo campo di battaglia nell'eterno conflitto. Un gruppo segreto, gli Oradrim, tenne al sicuro i mortali. Ma ora questo potente ordine non è che l'ombra di quel che era un tempo. E gli antichi creatori di Sanctuarium sono tornati a rivendicare l'umanità. Questa è la storia della loro caduta. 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 Grazie a tutti. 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 È un selvatico. Grazie a tutti. Mi dispiace, viandante, giungi in un momento difficile. Questo pazzo si è presentato al villaggio e ha iniziato a causare guai. Grazie a tutti. Penso che sia un monaco. Penso che sia un monaco della cattedrale della luce. Persino un sant'uomo come lui è impazzito per ciò che ha visto. Ci puoi proteggere da cosa c'è là fuori. Non sappiamo... Non in città... Non è un'unico. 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 grazie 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 Grazie. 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 Per la luce, sei un dono del cielo. Oh, mi dispiace, ma... Non abbiamo denaro. Però possiamo offrirti dello stufato, ottima compagnia e... Una bella pinta. Per togliere il sapore dello stufato. Saremmo onorati se ti unissi a noi. Al nostro salvadore! Grazie a tutti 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 Stanno arrivando tutti quelli del villaggio Alzati Alzati Prepariamoci a combattere Eccoli Prendeteli Che la luce ci protegga Anime perdute Tutti voi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.